Ad esempio mi arriva in questa scatola semplicemente una busta in cartone dove specifica tutte le informazioni, di utilizzarlo sempre da pulito perché sennò potrebbe graffiare il piano induzione, tutte le caratteristiche del piano e una cosa importante da non utilizzare in microonde o in forno, come potete vedere qui, tutto in inglese. Per il resto le stesse cose sono scritte nel libricino di istruzioni, in questo caso anche in italiano, vediamo se riesco a farvelo vedere. Ok, forse così. Ok, e qui abbiamo i tappetini che come vedete non sono molto spessi, hanno una tramatura per evitare la rottura, come vedete, si riesce a vedere un pochino qui, vedete la tramatura, ok? E sono molto sottili, molto gommati, direi in silicone, come vedete ce ne sono diversi. Ora ho effettuato un test sulle stoviglie e devo dire che non fa assolutamente differenza per quanto riguarda il potere riscaldante. Per fortuna il mio piano cottura ha anche un test integrato che si fa con 200 ml di acqua che vedete qui e si fa sul piano a induzione. Ora vi avvierò questo test, prima come avete visto senza sostanzialmente il tappetino e poi con il tappetino. Abbiamo il test, un secondo solo. Ok, e vediamo il test. Sta facendo il test, vedete che è senza tappetino questa piastra qui a destra. Lui può dare 0 che non è compatibile, 1 in questo quadrante se è mediamente compatibile e 2 se è completamente compatibile con il piano cottura induzione. Questa è una piastra in ghisa, come vedete è 2 e come vedete il test è stato fatto senza nessun tipo di tappetino. Qui invece abbiamo il nostro tappetino, andiamo a effettuare lo stesso test con il tappetino. In questo caso lo utilizzo per questa piastra perché è particolarmente adatta, perché essendo in ghisa è molto facile, essendo molto carboniosa, che vada a rigare il piano cottura a induzione, infatti faccio molta attenzione. Ora metto il tappetino, rifaccio il test che appunto si fa con i 200 ml d'acqua come avete visto, lo metto al centro della piastra e ripeto il test. Stesso discorso, lui analizza le due piastre, quella a sinistra e quella a destra, in quella a destra ci dovrebbe dare 0 nel caso non fosse adatta, 1 nel caso fosse adatta e 2 nel caso fosse completamente adatta all'utilizzo di induzione. Quindi questo è un test anche diciamo un pochino più scientifico, tra virgolette. Diciamo che il nostro piano in questo caso dà il massimo livello di compatibilità sia senza il tappetino che con il tappetino, e questa è una cosa molto molto interessante. A livello di riscaldamento, quindi un test un po' più empirico, ho fatto lo stesso test, quindi non ho trovato differenze nella cottura, quindi a questo punto direi che è decisamente buona questa cosa, adatta, soprattutto trovo adatto anche la dimensione come piano cottura, come vedete va perfettamente sul mio piano, senza problemi, considerando che le bobine normalmente sono circolari, questa è una sorta di flex induction, ha delle bobine diciamo ovali, ma va benissimo perché comunque questa è la parte dove poggerà la pentola. Quindi che dire, devo dire il prodotto ha soddisfatto le mie aspettative, non costa molto, quindi è anche buono da questo punto di vista e quindi mi sento di consigliarlo. On a donc là le kit induction qui va arriver en remplacement de mon ancienne plaque de protection à induction silicone que voilà. Alors pour moi l'utilité, je suis inconvaincu, je ne saurais plus m'en passer. On pousse ça sur sa plaque, la casserole dessus. Alors premier avantage, ça va protéger la vitre de la plaque de cuisson, ça va éviter de l'attacher ou de la rayer, ça se nettoie très facilement. Le silicone supporte la chaleur et même le lave-vaisselle, il n'y a aucun souci. Par son côté adhérent, ça, on peut touiller tranquillement sa casserole sans que ça bouge, sans avoir besoin des deux mains. C'est pas parce qu'on a une plaque isolante entre les deux qu'il y a une déperdition de chaleur. Alors ici, on voit rien, mais c'est noir. Hein. Ça, c'est le premier avantage. On voit qu'en vieillissant, donc ça doit faire 1 an, 2 ans, peut-être 3 ans que je l'ai, on voit que ça finit par, pas dire carbonisé, mais ça se teinte un peu avec... Alors voilà, ça c'est une plaque noire, donc c'est à peu près le même diamètre. On met dessus. Alors il y en a une, silicone tressé à l'intérieur, discret. Il y a juste une petite marque dessus, mais on peut le mettre en sens inverse. Et éventuellement petit trou pour l'accrocher ou pour le saisir facilement. Alors 2 petits et 2 de plus grande taille. Et on en a 2 rectangulaires ici.
Ça dépend un peu de la forme et de la disposition des plaques qu'on a. Alors, petite subtilité, c'est que c'est de la plaque de silicone, ça supporte la chaleur. Éventuellement, ça peut servir de plaque de pâtisserie. Pourquoi pas, puisque ça va également au four sans aucun souci. Donc voilà, un lot très intéressant avec finalement 6 plaques. Donc 4 rondes de taille différentes et 2 rectangulaires, qui va faire le bonheur de tous ceux qui ont l'habitude de cuisiner sur des plaques à induction et qui veulent protéger leur précieux matériel. Grüß dich.